Passati sopra tu eh. Passa sulla strada che questa ti va via sulla strada. Passa sulla strada. Vai sulla strada Armà, vai sulla strada. Che stai già a sapere di la strada, vai sulla strada. Sali, sali! Che facciamo? Stai sulla strada? Vai, vai sulla strada, questa già è svalagata. Non ti preoccupare, quando ci sei io ti faccio forza i cani. Bravo Bord. Fermo lì eh. Occhio! Ha rifermato, occhio! Ottimo movimento. Ha ribloccato? Vabbè, vabbè. La faccio forzare eh. Via, via! Uff! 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 E lo so che sei già sei davi. Che sei già sei davi Armà. Che sei già sta scocciam eh. E lo so che sei vedug. Aditi la strada. Aditi la strada. Aditi la strada. Aditi la strada. Aditi! che fa sempre questo me. è stato giocato in battaglia blu d'acqua Grazie a tutti. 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 Meno male, non è rabbia il caccio. Meno male che non è cascato. Meno male, meno male. Meno male, non è rabbia. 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 Meno male, non è rabbia.